Il sì è finalmente arrivato. Gigi Buffon e Ilaria D'Amico, coppia dal 2013, sono finalmente marito e moglie. I due pubblicano un'immagine dei loro fiori d'arancio in cui, attraverso gli sguardi, l'uno negli occhi dell'altra, rivelano a tutti la loro grande gioia ed emozione. Le nozze sono state celebrate sabato pomeriggio con rito civile a Villa Oliva, nella provincia di Lucca, davanti a centinaia di invitati. La festa in spiaggia è andata in scena il giorno seguente. Il 47enne e la 51enne hanno scelto di accogliere gli ospiti al bagno La Romanina a Marina di Massa, di proprietà dello sportivo. La conduttrice televisiva è stata accompagnata all'altare dal suo primogenito, Pietro, avuto dall'ex Rocco Attisani, 14 anni. Per il matrimonio ha optato per un abito bianco interamente ricamato in pizzo, realizzato a mano dalla stilista Luisa Beccaria con un accattivante scollo bardot con spalle scoperte e un orlo morbido e svasato. A completare il look una coroncina con piccoli fiori bianchi poggiata sul capo e un ricco bouquet di rose rosa. Completo classico scuro per lo sposo, con sotto il panciotto a contrasto firmato Giorgio Armani. Francesca Fogar, scrittrice, giornalista e conduttrice, amica degli sposi, ha officiato il rito. I testimoni di Buffon sono stati Alessandro Nesta, Paolo Luchi e Gianluca Baccarini. Ilaria ha scelto l'attrice Monica Bellucci, arrivata con il compagno Tim Burton, Giorgia Cavazzano e la giornalista Angela Pedrini. Per i due promesse d'amore commoventi. Grazie a te, Ilaria, ho conosciuto il vero amore. Non credevo potesse esistere davvero, ha detto l'ex portiere della Juventus e della Nazionale. Tanti gli ospiti VIP, tra i quali il presidente del CONI Giovanni Malagò, il mister dell'Italia Luciano Spalletti e gli ex difensori della Juventus e della Nazionale, Giorgio Chiellini, Leonardo Bonucci e Andrea Barzagli. A seguire un party, Ilaria ha cambiato abito, indossando un mini dress con scollo all'americana e frange scintillanti sul bordo della gonna. Il giorno seguente la festa scanzonata. I neosposi sono arrivati verso le 13. Abito bianco per Ilaria e completo scuro per Gigi. Dopo aver salutato fotografi e curiosi, i due sono entrati nello stabilimento balneare. Via, via sono sopraggiunti gli invitati. Avvistati l'ex calciatore del Milan e opinionista di calcio Zvonimir Boban, la conduttrice televisiva Vittoria Cabello e la giornalista Stella Pende. Buffon, già padre di Luis Thomas, 16 anni, e David Lee, 15 anni il prossimo 31 ottobre, e la D'Amico sono genitori di Leopoldo Mattia, nato a gennaio 2016.